j'aimerais dire d'abord combien je me suis réjoui de partager ce message avec vous. Vorrei dirvi innanzitutto quanto mi abbia rallegrato di poter condividere questo messaggio con voi. Mais je voudrais vous aviser, il y a une difficulté. Ma vorrei avvertirvi subito di una difficoltà. Elle est double. Una difficoltà doppia, duplice. C'est qu'il faut dire en 4 rencontres È che in 4 incontri ce qu'il faudrait avoir une semaine pour en faire le tour. vogliamo dire tante cose in questi 4 incontri per le quali ci vorrebbe una settimana intera. Alors, ce premier risque, c'est la superficialité. Il primo rischio è dunque una superficialità. Il secondo rischio C'est qu'après m'avoir entendu, è che dopo avermi ascoltato vous pensiez maintenant je vais devenir un combattant. voi pensiate, ora diventerò un combattente. Bravo pour votre décision. Bene, approvo la vostra decisione, Mais je craindrais que vous deveniez des soldats très vite battus par l'ennemi. ma potrebbe succedere che diventaste dei soldati, sì, ma battuti, sconfitti dal nemico molto facilmente. Alors, quelle est ma pensée en acceptant ces 4 rencontres? Allora, qual è stato il mio pensiero nell'accettare di condurre questi 4 incontri? Ah. Comme ça. Alors, ma pensée, c'est de vous donner le goût de l'étude. Il mio pensiero è quello di trasmettervi il gusto dello studio. Et quand je dis le goût de l'étude, c'est la faim et la soif de ce que Dieu nous dit dans sa parole. E dicendo il gusto dello studio, questo significa la fame e la sete per cercare quello che Dio ci dice nella sua parola. Je me suis réjoui de ce que l'Église de notre siècle ait retrouvé la connaissance avec le Saint-Esprit. E mi sono rallegrato che la Chiesa del nostro secolo abbia ritrovato la conoscenza secondo lo Spirito Santo. Parce que le Saint-Esprit était un peu le parent pauvre de la Trinité. Dobbiamo dire che lo Spirito Santo è stato, per così dire, il parente povero della Trinità. On connaissait beaucoup Dieu le Père, Dieu le Fils, Si conosceva certo molto Dio Padre e Dio Figlio, mais on laissait un peu le Saint-Esprit de côté. ma si lasciava un po' da parte lo Spirito Santo. Alors, pour mener le combat, nous avons besoin de la puissance et de l'autorité que nous donne le Saint-Esprit. Mentre per condurre questo combattimento abbiamo bisogno della potenza e dell'autorità che ci vengono dallo Spirito Santo. Mais je crains que dans notre Église d'aujourd'hui, on bascule un peu. Ma credo che nella nostra Chiesa di oggi si penda forse un po' troppo da un certo lato. C'est bien d'avoir la puissance du Saint-Esprit, È bello, è una cosa preziosa avere la potenza dello Spirito Santo. mais est-ce qu'on a l'arme du Saint-Esprit qui est la parole de Dieu? Ma abbiamo anche l'arma dello Spirito Santo, quell'arma che è la parola di Dio. Le meilleur des soldats, s'il n'a pas d'épée, va se faire battre. Anche il migliore dei soldati, se non ha la spada, sarà vinto senz'altro. S'il a toute la cuirasse, mais pas l'épée, Se ha una corazza completa ma gli manca la spada, il peut se défendre, può difendersi, mais il ne pourra jamais attaquer. ma non potrà mai attaccare. Et c'est là où en est l'Église. E è a questo punto in cui si trova spesso la Chiesa. C'est le contraire qui devrait se passer. Invece dovrebbe succedere proprio il contrario. Je l'ai dit hier soir, L'ho detto già ieri sera. on est toujours à se demander où et quand l'ennemi va nous attaquer. Ci si domanda sempre dove e quando il nemico ci attaccherà. Et l'Église est constamment à se protéger de ce qui pourrait lui arriver de l'extérieur. E la Chiesa è sempre lì che cerca di proteggersi da quello che le potrebbe accadere proveniente dall'esterno. C'est le diable qui devrait être inquiet, tourmenté, angoissé. È piuttosto il diavolo invece che dovrebbe essere inquieto, angosciato, tormentato. Il devrait se demander tous les matins Dovrebbe ogni mattina domandarsi quand, où
va-t-il être attaqué par l'Église? Quando e dove sarà attaccato dalla Chiesa di Cristo? C'est lui qui devrait trembler, È il diavolo che dovrebbe tremare, et non pas nous. non noi. Mais est-ce que nous sommes équipés? Ma siamo equipaggiati per questo combattimento? Est-ce que nous avons l'épée de l'esprit pour le battre? Ce l'abbiamo la spada dello Spirito per combattere? C'est pourquoi j'ai insisté en disant Ecco perché ho insistito nel dire Alléluia pour le Saint-Esprit, alleluia per lo Spirito Santo. mais Seigneur, équipe-nous de ta parole. Ma Signore, equipaggiaci, forniscici anche delle armi della tua parola. Alors j'espère vous donner le goût de la parole pendant ces 2 jours, Spero dunque di trasmettervi questo gusto per la parola di Dio in questi 2 giorni, afin que nous devenions ensemble de vrais combattants. in modo che insieme possiamo diventare tutti dei veri combattenti. J'aimerais maintenant venir au titre de cette journée, Vengo adesso al titolo di questa giornata. stratégie de Satan et stratégie de Dieu. Strategia di Satana e strategia di Dio. J'ose penser que vous connaissez bien la stratégie de Dieu. Oso pensare che voi conosciate bene la strategia di Dio. Je ne veux pas vous faire passer un examen de catéchisme. Non vorrei sottoporvi a un esame di catechismo. Je vais quand même prendre la précaution de faire un petit catéchisme résumant la stratégie de Dieu. Comunque voglio usare la precauzione di fare un brevissimo catechismo che possa riassumere la strategia di Dio. Peut-être pourrais-je vous demander si vous connaissez un texte qui résume la stratégie Potrei de per Dieu. esempio domandarvi se avete presente un testo biblico che possa riassumere la strategia di Dio. Alors ouvrez votre Bible dans Actes 17:30. Aprite la Bibbia nel libro degli Atti degli Apostoli, al capitolo 17, al versetto 30. Atti 17, 30. Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes, en tout lieu, qu'ils aient à se repentir. Dice, il Dio dunque, passando sopra i tempi dell'ignoranza, fa ora annunziare agli uomini che tutti, per ogni dove, abbiano a ravvedersi. Parce qu'il a fixé un jour où il jugera le monde selon la justice, par l'homme qu'il a désigné. Perché ha fissato un giorno nel quale giudicherà il mondo con giustizia per mezzo dell'uomo che egli ha stabilito. Il en a donné la preuve certaine en le ressuscitant des morts. Del che ha fatto fede a tutti, avendolo risuscitato dai morti. Ça, c'est un très bon résumé catéchétique de la stratégie de Dieu. Possiamo considerare queste parole un bellissimo riassunto catechetico per l'insegnamento proprio di quello che può essere la strategia di Dio. Parce qu'il nous est dit que nous sommes appelés à la repentance. Ci è detto qui infatti che siamo chiamati al pentimento, Mais attention, à al ce ravvedimento, possiamo dire, pardon. mais attention au sens de ce mot. Ma stiamo attenti al senso di questa parola. La repentance, ce n'est pas le regret de ce qu'on a fait. Il ravvedimento non è il dispiacersi di quello che si è fatto. C'est une bonne chose de regretter ce qu'on a fait. È già una cosa buona quello di rincrescersi di quello che si è fatto. Mais la repentance, c'est se tourner vers Dieu, se convertir, Ma il ravvedimento è piuttosto volgersi verso a Dio, convertirsi a Dio. et se convertir du côté de Dieu, c'est rencontrer Jésus-Christ. E dalla parte di Dio questo convertirsi significa incontrare Gesù Cristo. Mais ce n'est pas seulement le voir, l'entendre. Non si tratta soltanto di vederlo, di udirlo, Ce n'est pas seulement l'admirer, le louer, e non basta neppure ammirarlo, lodarlo, c'est le laisser accomplir en nous son œuvre de régénération. è piuttosto lasciare che Egli compia in noi la sua opera di rigenerazione. Car il est ressuscité pour nous sauver. Perché Egli è risorto per salvarci. Il est mort pour nos péchés È morto per i nostri peccati et il est ressuscité pour notre justification. e è risorto per la nostra giustificazione. Alors à partir de là, nous avons une vie dans l'esprit.
Allora, a partire da questo abbiamo una vita nello Spirito et une marche dans l'esprit, e un cammino nello Spirito. puis une croissance dans la foi. Poi c'è una crescita nella fede. Et c'est pour ça que nous sommes aussitôt ajoutés au corps de Jésus-Christ. Ecco perché siamo subito aggiunti, inseriti nel corpo di Cristo. Alors nous sommes une nouvelle créature en Christ. Siamo dunque una creatura nuova in Cristo. Ça, c'est le catéchisme élémentaire. Possiamo definire questo un catechismo molto elementare. Et nous pourrions résumer la stratégie de Dieu par un autre texte plus complet. Potremmo riassumere la strategia di Dio attraverso questo nostro testo più completo. Et ce texte-là va beaucoup nous occuper. E è un testo biblico che ci prenderà, che ci occuperà parecchio. Ce corps de Jésus-Christ trouve dans l'épître aux Éphésiens toute son illustration. Questo corpo di Cristo trova nella lettera di Paolo agli Efesini tutta la sua illustrazione. Et je vous invite à revenir à cet épître. E vi invito proprio a tornare a questa lettera. Le premier chapitre nous dit comment Dieu nous a prédestinés en Christ. Il primo capitolo della lettera agli Efesi ci mostra come Dio ci abbia predestinati in Cristo. Puis il nous dit, à la fin du chapitre 2, toute la révélation que nous apporte l'Esprit en rapport avec Jésus-Christ. Poi alla fine del capitolo 2 ci dice tutta la rivelazione che lo Spirito ci porta in relazione a Cristo. Et le verset 20 en particulier E in particolare il versetto 20 di questo capitolo 2 dit que ce dessein de Dieu par la prédestination, il l'a déployé en Christ en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. dice che questo disegno di predestinazione di Dio lo ha mostrato, lo ha realizzato in Cristo facendoci sedere alla sua destra nei luoghi celesti. Au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité, de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans le siècle présent, mais encore dans le siècle à venir. Verset 21. Chapitre 1er, pardonnez-moi. Allora, tutto questo è detto nel capitolo 1, alla fine, al versetto 21, dicendo che lo ha fatto sedere alla propria destra nei luoghi celesti, al di sopra di ogni principato e autorità e potestà e signoria e di ogni altro nome che si nomina, non solo in questo mondo, ma anche in quello a venire. Et le verset 22 dit, il a tout mis sous ses pieds. E di seguito al versetto 22 è scritto, ogni cosa egli gli ha posta sotto ai piedi. Et c'est ici que je rejoins ce que j'ai dit tout à l'heure. E ecco, è a questo punto che io mi collego con quello che ho detto prima. Jésus-Christ est Seigneur. Gesù Cristo è il Signore. Il a tout mis sous ses pieds. Egli ha posto ogni cosa sotto i suoi piedi. Et tous les noms des puissances célestes ici nommées sont sous l'autorité de Jésus-Christ. E tutti i nomi di queste potenze celesti che qua sono menzionate sono tutti sotto i piedi di Cristo. Donc nous sommes un peuple vainqueur. Perciò siamo un popolo di vincitori. Un peuple qui doit faire trembler les puissances célestes. Un popolo che deve far tremare queste potenze celesti. Et il dit bien dans le verset 15 du chapitre 2 È ben detto nel versetto 15 del capitolo 2 qu'il a créé une nouvelle humanité. che egli ha creato un'umanità nuova. Il parle de deux peuples, c'est le peuple juif et l'Église. Si parla qua di due popoli, si tratta del popolo ebreo e della Chiesa, Parce que l'Église, c'est la communauté sauvée, choisie parmi les païens. perché la Chiesa, lo sapete, è la comunità salvata, la comunità eletta fra i pagani. Et il nous a réconciliés avec le peuple juif E è lui che ci ha riconciliato col popolo ebreo par la croix, per mezzo della croce. et il nous permet d'annoncer cette bonne nouvelle d'une réconciliation entre le ciel et la E terre. ci permette di annunziare questa buona notizia della riconciliazione fra cielo e terra. Il dira même plus loin que nous sommes passés des ténèbres
à la lumière. Più avanti l'Apostolo Paolo dirà ancora che noi siamo passati dalle tenebre alla luce. Autrefois, dit le chapitre 5, verset 8, vous étiez lumière, autrefois vous étiez ténèbres, mais maintenant vous êtes lumière. E infatti al capitolo 5, versetto 8, Oui. dice: poiché già eravate tenebre, ma ora siete luce nel Signore. Cette humanité nouvelle, il la décrit dans les chapitres 2 à 5, Questa nuova umanità viene descritta nei capitoli da 2 a 5, avec une remarque. con una nota. Au chapitre 3, verset 10, Al capitolo 3, versetto 10, vous lisez que les dominations, les autorités célestes connaissent par l'Église la sagesse infiniment variée de Dieu. ci è detto che questi principati e queste potestà nei luoghi celesti possono conoscere, per mezzo della Chiesa, la infinitamente varia sapienza di Dio. Je ne sais pas si vous avez jamais réalisé cela. Non so se vi siete mai resi conto veramente di questo. Les puissances célestes Le potenze celesti connaissent par nous, conoscono attraverso di noi, au travers de notre vie, attraverso la nostra vita, quelle est la sagesse de Dieu, qual è la sapienza di Dio, quel est le dessein de Dieu. qual è il piano di Dio. Et le dessein de Dieu, c'est de créer une humanité nouvelle dans cette humanité ancienne. E il disegno, il piano di Dio è di creare una umanità nuova nel seno di questa umanità. Et qu'est-ce qu'il y aura de différent entre l'ancienne et la nouvelle? Cosa ci sarà allora di diverso fra la vecchia e la nuova umanità? Ah ben, c'est la vie éternelle qui est déjà en nous. È quella vita eterna che è già in noi. Parce que j'ose penser que vous croyez à votre vie éternelle déjà accomplie aujourd'hui. Voglio pensare che tutti voi crediate alla vita eterna che è già compiuta, è già presente in voi. Mais ce qu'il y a de nouveau aussi, Ma cosa c'è ancora di nuovo? c'est que vous n'êtes plus dépendant des puissances célestes. È che voi non dipendete più da queste potenze celesti. Le diable n'a rien en vous. Il diavolo non ha più niente in voi. C'est ça qui est neuf. Questa è la novità. Le Christ vous a affranchis. Il Cristo vi ha liberati. Vous êtes des hommes et des femmes libres, Siete ora uomini, donne liberi. libres de servir, Liberi di servirlo, libres d'aimer, liberi di amare, libres pour combattre liberi per combattere et libérer les autres. e per liberare gli altri. Car c'est cela que Dieu nous demande. Perché è proprio questo che Dio ci chiede. Vous pouvez ouvrir votre évangile. Potete aprire l'Evangelo. Quand Jésus choisit ses disciples, Quando Gesù sceglie i suoi discepoli, c'est dans le chapitre 3 de Marc, per esempio al capitolo 3 dell'Evangelo di Marco, il nous est dit, ci Il viene ha- detto il en a choisi 12 pour les avoir avec lui, pour les envoyer prêcher l'évangile, avec l'autorité de chasser les démons. che ne ha scelto 12 per tenerli con sé, per mandarli a predicare l'Evangelo e con l'autorità di cacciare i demoni. C'était vrai des 12. Era vero questo dei 12, Mais quand on voit plus loin, quand il envoie les 72 à 2, ma quando guardiamo più avanti, vediamo quando per esempio lui manda i 70, li manda 2 a 2, ils reviennent de mission en disant, questi tornano da questo giro missionario dicendo: les démons nous sont assujettis. anche i demoni ci sono sottoposti. Vous voyez qu'ils réalisent le dessein de Dieu. Vedete che qui realizzano il disegno di Dio. Ça, c'est la stratégie de Dieu. Ecco la strategia di Dio. Et si vous en doutez encore un peu, E se forse avete ancora qualche perplessità, eh bien, allons jusqu'à la fin de l'Épître aux Éphésiens, au andiamo chapitre fino alla 6. conclusione di questa lettera agli Efesi, al capitolo 6. Toute la présentation de l'Église s'achève Tutta par la presentazione della Chiesa, che è stata fatta attraverso la lettera, si completa au verset 10. al versetto 10 del capitolo 6. Fortifiez-vous dans le Seigneur, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu,
Fortificatevi nel Signore, al versetto seguente, rivestitevi della completa armatura di Dio. Et verset 12, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les autorités, les princes de ce monde de ténèbres, les esprits méchants dans les lieux célestes. E ancora al 12, poiché il nostro combattimento non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potestà, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità. Là, on pourrait s'arrêter un instant, Ci si potrebbe fermare un momento qui, réfléchir. riflettere. Est-ce que l'Église n'a pas passé beaucoup de temps à combattre la chair et le sang? Forse che la Chiesa non ha passato molto tempo e non ha dato molte energie a combattere piuttosto contro la carne e il sangue, C'est-à-dire à s'opposer fraternellement. cioè a opporsi fra fratelli, a contrastarsi. Posez-vous la question. Ponetevela questa domanda. Nous n'avons pas à nous battre les uns contre les autres. Non siamo chiamati a batterci gli uni contro gli altri, Pas plus que nous n'avons à nous battre avec les voisins qui ne seraient pas de mon Église. e come non siamo chiamati certo a combattere contro quei vicini che si trovassero a non appartenere alla nostra Chiesa. Non, le ministère de l'Église, No, perché il ministero della Chiesa, dans l'évangélisation, nell'evangelizzazione, c'est de nous battre contre les puissances, les dominations, les princes de ce monde de ténèbres. è piuttosto di combattere contro le potenze, le dominazioni di questo mondo di tenebre Et les esprits méchants. e contro gli spiriti malvagi. Ça, c'est ce qui doit nous occuper. Ecco quello che deve tenerci occupati. Je crois que j'en ai assez dit sur cette stratégie pour qu'on puisse passer à celle de Satan. Mi pare che abbiamo detto già abbastanza di questa strategia per poter passare adesso alla strategia di Satana. Et j'aimerais que vous reveniez à Acte 26, versets 17-18. E vorrei che consultassimo di nuovo il libro degli Atti, al capitolo 26, i 17-18. versetti 17 e 18 di questo capitolo 26. Oui. Paolo che parla, allora 26-17 dice: liberandoti da questo popolo e dai gentili ai quali io ti mando, per aprire loro gli occhi, onde si convertano dalle tenebre alla luce e dalla potestà di Satana a Dio, e ricevano per la fede in me la remissione dei peccati e la loro parte di eredità fra i santificati. Ce que je voudrais souligner dans ce texte, Vorrei sottolineare in questo passo c'est qu'il est question de ténèbres et de lumière, che si parla qui di tenebre e di luce, qu'il est question de la puissance de Satan et celle de Dieu. si parla della potenza di Satana e della potenza di Dio. Alors, la puissance de Dieu, nous la connaissons en Jésus-Christ. La potenza di Dio la conosciamo dunque attraverso Gesù Cristo. Et c'est une puissance plus forte que toutes les puissances qui pourraient être contre elle. È la potenza che è più forte di tutte le altre potenze che potrebbero trovarsi contro di essa. Mais qu'est-ce que la puissance de Satan? Ma cos'è questa potenza di Satana? Quelle est sa stratégie dans cette puissance? Qual è la strategia adoperata in questa potenza? À cette question, je vais répondre par 12 aspects. A questa domanda vorrei rispondere mettendo in evidenza 12 aspetti. 12. Oui. Vous pensiez pas qu'il y en avait autant? Non pensavate che ce ne fossero così tanti, Oh, il y en a bien davantage. ma ce ne sarebbero molti di più. Mais je vais les résumer par 12 points. Vorrei riassumerli in 12 punti. Et que ceux qui veulent prendre des notes aient ainsi
un canevas un peu précis. Così chi volesse prendere anche delle note sa qual è la traccia di tutto quello che vorremmo dire. Et puis c'est un moyen mnémotechnique plus facile. È un modo anche di aiutare la nostra memoria. Nous avons lu ce matin dans la Ligue pour la lecture de la Bible, Abbiamo letto questa mattina nel passo che l'Unione Biblica ci propone, quelques-uns étaient ici, alcuni di voi erano qua, penso, già stamattina, un chapitre 25 un peu difficile. un capitolo 25, un capitolo un po' difficile. Eh bien, j'étais très heureux de trouver ce chapitre ce matin. E sono stato molto contento che il passo di oggi fosse proprio quel capitolo, Nombre 25, numero 25, une histoire difficile, del libro dei terrible, numeri, scusate, 25 del libro dei numeri, mais qui est fidèle au dessein satanique. un capitolo certamente un po' difficile, ma che risponde fedelmente al piano di Satana, Parce que Satan a quelque intelligence, perché Satana ha una certa intelligenza, il est rusé, è astuto, c'est même la plus rusée de toutes les créatures. è senz'altro la più astuta di tutte le creature. Il sait qu'il est plus faible que Dieu. Sa di essere più debole di Dio, Il n'est qu'une créature, non è in fondo che una creatura, il n'est pas créateur. non è certo creatore. Il doit soumission à Dieu. Deve la sottomissione a Dio. Et c'est la raison pour laquelle, E è questa la ragione per cui, en réfléchissant intelligemment, il a imaginé ce que dit Nombre 25. riflettendo con intelligenza, ha immaginato quello che ci è detto nel capitolo 25 dei Numeri. Il ne peut pas faire taire Dieu, Non può certo far tacere Dio, mais il peut amener ceux qui croient en Dieu ma può condurre quelli che credono in Dio à croire en même temps au faux Dieu. a credere nello stesso tempo, insieme con la loro fede in Dio, anche a dei falsi dei. Et c'est ici qu'il faut ouvrir l'oreille. E è qui che bisogna aprire bene le orecchie. Dieu, nous le cherchons dans le ciel. Dio noi lo cerchiamo nei cieli, Nous levons les yeux vers lui. alziamo gli occhi verso di Lui, Mais qu'y a-t-il dans le ciel? ma chi c'è nel cielo? Vous me direz, il y a les étoiles, il y a les astres. Potremmo dire ci sono le stelle, i corpi celesti. Nous touchons déjà, quand nous disons cela, à l'astrologie. Quando diciamo questo potremmo già avvicinarci al terreno dell'astrologia. Et beaucoup de gens croient en Dieu, mais croient en même temps à l'astrologie. E ci sono tante persone oggi che credono in Dio e insieme credono all'astrologia. Mais qu'est-ce qu'il y a au-dessus de l'astrologie? Ma cosa c'è dunque al di là, al di sopra dell'astrologia? Eh bien, il y a des puissances, des dominations, des autorités. Ci sono delle potenze, delle dominazioni, delle autorità. Nous connaissons quelques-uns de leurs noms. Conosciamo anche qualcuno dei loro nomi. Vous connaissez par la mythologie Vénus, Attraverso la mitologia ci vengono in mente dei nomi come Venere. nous connaissons un dieu très connu en Suisse, Mammon. C'è un dio che in Svizzera attualmente è molto conosciuto, Mammona. Il a beaucoup de temples, Ha molti templi in Svizzera, mais je crois qu'il en a quelques-uns aussi en ma penso che Italie. anche in Italia ce ne siano. Et puis on connaît beaucoup de dieux qui ont d'autres noms dans l'Ancien Testament. Si conoscono anche altri dei che hanno i loro nomi nell'Antico Testamento. Et les Juifs sont semblables à nous. E gli ebrei in fondo ci somigliano. Ils croyaient en Dieu, Credevano in Dio, mais ils étaient disposés à penser qu'il y avait d'autres dieux que Dieu. ma erano pronti ad accettare anche il fatto che oltre a Dio ci fossero degli altri dei.
Ils pensaient en particulier au Dieu de la vie et de l'amour. Pensavano in particolare agli dei della vita, dell'amore, Et c'est ce que raconte ce chapitre 25. e è proprio quello che racconta questo capitolo 25. Alors quand on cherche quelle est la stratégie satanique, Allora, quando ci mettiamo in cerca per capire qual è la strategia di Satana, c'est de mélanger la foi en Dieu et la foi au faux Dieu. è proprio quella di mischiare, di mescolare la fede nel vero Dio con la fede nei falsi dei. Et dans le langage de l'écriture, ça s'appelle la prostitution. E nel linguaggio che usa la scrittura, questo viene definito prostituzione. Et c'est un terme très intéressant. Una parola molto interessante. Nous connaissons l'amour dans le mariage, Noi conosciamo l'amore nell'ambito del matrimonio, l'amour entre un époux et une épouse. l'amore fra uno sposo e una sposa. C'est un amour total, È un amore completo, totale, esprit, âme et corps. spirito, anima, corpo, C'est un amour fidèle, un amore fedele, c'est un amour unique un amore unico qui n'a jamais fini de développer sa richesse. che non finisce mai di sviluppare le sue ricchezze. Et vous savez comment deux jeunes époux qui commencent leur vie conjugale E voi sapete come due giovani sposi che inizino la loro vita coniugale oui, ils s'aiment, si amino, on l'espère du moins. lo si spera almeno, Mais est-ce qu'ils se connaissent en vérité? ma si conoscono veramente? J'ai 50 ans de mariage cette année avec ma femme. Io compio quest'anno 50 anni di matrimonio con mia moglie. Vous croyez que je la connais tout à fait? Pensate che io la conosca completamente? Non, je la découvre encore. No, ho ancora da scoprire qualcosa. Elle aussi, du reste. Del resto anche lei. Oui, nous sommes en marche. Sì, siamo sempre in cammino. Et c'est ça avec Dieu. E è così con Dio. Nous le connaissons. Lo conosciamo. J'ai rencontré Dieu. Io ho incontrato Dio. J'aime Dieu en rencontrant Jésus-Christ. Imparo ad amare Dio. Découverte de tous les jours. È una scoperta di ogni giorno. Et puis il y a la découverte personnelle. Poi c'è la scoperta personale. Et puis il y a ce que l'autre m'apporte de sa découverte. E poi c'è quello che l'altro mi porta, mi trasmette della sua scoperta. C'est ce qu'on a essayé de faire ce matin. È proprio quello che abbiamo cercato di fare questa mattina. On a écouté la Bible, le Seigneur, ensemble. Abbiamo ascoltato insieme la Bibbia, la parola di Dio. Et c'est pourquoi j'ai besoin de l'Église. Ecco perché ho bisogno della Chiesa. Parce que dans la communauté de l'Église, j'apprends à connaître le Seigneur au travers des autres. Perché proprio nella comunione della Chiesa io imparo a conoscere meglio il Signore attraverso gli altri. Et ça, c'est l'expression conjugale entre Dieu et nous. E questa è questa espressione, questo rapporto coniugale fra Dio e noi. Il a fait alliance avec nous. È Dio che ha fatto un patto con noi. Seulement si on va chercher Dieu ailleurs que là où il parle, Soltanto se vogliamo andare a cercare Dio in altri luoghi, invece che in quello dove Lui ci parla, parce que c'est ça la stratégie de Dieu. questa è la strategia di Dio. Il se fait connaître à nous. È Lui che si fa conoscere a noi. Il se révèle à nous. È Lui che si rivela a noi. Et il y a une parole que vous devez mettre là, en lettres de feu dans votre esprit. C'è una parola che dovete incidere a lettere di fuoco nel vostro spirito. Il n'y a pas d'autre médiateur entre Dieu et les hommes que Jésus-Christ. Non c'è altro mediatore fra Dio e gli uomini al di fuori di Gesù Cristo. Oui, il y a un seul médiateur. Sì, c'è un solo mediatore. Alors que font les Juifs dans Nombre 25? Allora, cosa fanno gli ebrei in questo capitolo 25 del libro dei Numeri? Sans la médiation mosaïque qui était la leur, Senza la mediazione di Mosè, che era quella loro,
Ils sont allés à la rencontre de Dieu sono andati a incontrare Dio et finalement ont rencontré des faux dieux, e alla fine si sono trovati a incontrare dei falsi dei, des dieux qui se prétendaient dieux de l'amour et de la vie. degli dei che pretendevano di essere dei dell'amore, della vita, Et le culte, c'était la sexualité avec d'autres femmes. e questo culto si esprimeva in una sessualità disordinata. C'était leur culte, Era il loro culto, un culte très sensuel, un culto molto sensuale, qui apportait une certaine joie sensuelle. che portava certo una certa gioia, una certa eccitazione sessuale, sensuale. Alors, on sait le résultat, Ma il risultato lo si sa, une corruption. una corruzione. On a parlé ce matin du sida, Abbiamo parlato questa mattina dell'AIDS, on pourrait parler des maladies vénériennes, potremmo parlare di tante altre malattie come le malattie venere, on pourrait parler de l'adultère, potremmo parlare dell'adulterio on pourrait parler de la prostitution. o della prostituzione. C'est le culte dans lequel vit ce monde, È il culto nel quale vive questo mondo, un culte de l'amour un culto dell'amore. qu'on chante, on le chante, Sì, lo si celebra, lo si canta, on en fait des films, si fanno dei film su questo, on en fait du o théâtre, del teatro, puis on en fait beaucoup de drames. però se ne fanno anche molti drammi. Et il y a des drames qui arrivent entre époux, E ci sono anche dei drammi che succedono proprio fra gli sposi, et des drames qui arrivent entre parents et enfants. drammi fra genitori e figli. C'est le culte des faux dieux. È il culto dei falsi dei, Parce que si mari et femme étaient en vérité tournés vers Dieu, perché se il marito e la moglie fossero realmente rivolti verso Dio, ils feraient connaissance avec lui, farebbero conoscenza di Lui, ils feraient connaissance l'un avec l'autre, farebbero vera conoscenza l'uno dell'altro, lui les sauverait, e Dio li salverebbe, il les guérirait, li guarirebbe, il les unirait, li unirebbe, il les remplirait de son esprit, li colmerebbe del suo spirito, et le fruit de l'esprit en eux serait l'amour, e il frutto dello spirito in loro sarebbe l'amore, car c'est intéressant à relever, perché è importante di sottolinearlo, le fruit de l'esprit c'est l'amour. il frutto dello spirito è l'amore. Il y a donc deux amours. Ci sono dunque due amori, due tipi di amore, Il y a l'amour horizontal, l'amore orizzontale, et puis il y a cet amour vertical. ma c'è anche quell'amore verticale. Alors qui domine? Quale dei due domina? Qui a autorité? Quale ha autorità? On peut mélanger les deux, Si possono mischiare i due, mais vers qui va le véritable culte? ma verso quale dei due va il vero culto? C'est cela que les Juifs ont vécu dans Nombre 25. Ecco l'esperienza che gli ebrei hanno vissuto e che ci è raccontata in Numeri 25. Ils ont dit oui, on doit aimer Dieu. Ils ont dit oui, on doit aimer Dieu. Hanno detto certo, si deve amare Dio, Nous l'aimons. l'amiamo noi, Comme un mari dit, je dois aimer ma femme. come un marito dice devo amare mia moglie. Mais il est des maris qui disent, je peux aimer ma femme
puis quand même regarder d'autres. Ma tanti mariti dicono sì, posso amare mia moglie, ma poi guardare, interessarmi a tante altre. Elles sont si belles à regarder les autres. Sono così belle da guardare, o altrettanto belle da guardare le altre. Et puis, est-ce qu'elles ne m'offriraient pas quelque chose que la mienne ne m'offre pas? Allora poi si potrebbe dire, non possono forse offrirmi un qualche cosa che la mia non mi offre? Est-ce que je suis pas un peu sectaire en aimant uniquement ma femme? Non mi trovo ad essere un po' settario nel voler amare soltanto una donna? Est-ce que je vais rétrécir mon expérience à une femme? Non è un peccato di limitare, restringere la mia esperienza a una sola donna? Pourquoi pas essayer avec d'autres? Perché non provare esperienze con altre? On a cette liberté. Sì, c'è questa libertà. Salomon l'a prise. Salomone l'ha presa, per esempio. Et vous savez où il a entraîné le peuple? E voi sapete dove ha trascinato il popolo. Pardonnez-moi d'insister là-dessus. Scusate se insisto su questo. Mais c'est ça la stratégie satanique. Ma è proprio questa la strategia satanica. C'est de nous dire pourquoi est-ce que tu aimerais uniquement le Dieu de Jésus-Christ. Di ispirarci questa idea. Ma perché devi amare soltanto l'Iddio di Gesù Cristo? Pourquoi est-ce que Jésus-Christ, c'est le seul? Ma perché Gesù Cristo deve essere il solo? Pourquoi est-ce qu'il n'y aurait pas d'autres à côté? Perché non ce ne possono essere altri a lato? Pourquoi est-ce que Confucius ne serait pas aussi ton Dieu? Perché non potrebbe esserlo, per esempio, Confucio? Pourquoi est-ce que Mahomet ne serait pas aussi un Dieu? Forse Maometto? Il y a d'autres médiateurs. Ci sono altri mediatori. Et aujourd'hui, les médiateurs, on les trouve par dizaines. E oggi di questi mediatori se ne trovano a decine. Et on voit l'Église mélangée à toute espèce d'idées venues de l'homme ou de faux dieux. E vediamo proprio la Chiesa che mischia in ogni modo delle idee che vengono dai falsi dei o dagli uomini. Ta parole, Seigneur, est la vérité. Signore, la tua parola è la verità. Jésus a dit, je suis le chemin, la vérité, la vie. Gesù ha detto io sono la via, la verità, la vita. Vous êtes sûr de cela? Siete sicuri di questo? Vous êtes sûr que dans l'Église, on croit cela? Siete sicuri che nella Chiesa si creda questo? Est-ce que tout ce que l'on vit dans l'Église est conforme à ce que Dieu veut, ordonne, promet? Tutto quello che si vive nella Chiesa è conforme a quello che Dio vuole, comanda, promette? Est-ce que votre vie personnelle? La vostra vita personale? Est-ce que votre vie conjugale? La vostra vita coniugale? Est-ce que votre vie parentale? La vostra vita di genitori? Est-ce que votre vie sociale, économique? E quella sociale, quella economica? Est-ce que votre relation avec les autres est marquée Le vostre relazioni con gli altri? Sono, par cette communion avec Dieu en Jésus-Christ? sono marcate, sono segnate da questa comunione con Dio attraverso Gesù Cristo? Mais È di farvi dire sì, ma. je crois, mais Credo, ma. alors il y a d'innombrables domaines Perciò ci sono dei campi infiniti où l'on voit ce mais se développer. in cui si vede questo ma che si sviluppa. On a la foi et la superstition. Si ha la fede e la superstizione. On dit je crois en Jésus-Christ, Si dice credo in Gesù Cristo, mais suivant ce que je dis, je touche du bois. però in certe occasioni tocco ferro. Je crois en Jésus-Christ, mais je veux quand même regarder la carte astrologique.
Credo in Gesù Cristo, però voglio vedere un po' gli oroscopi. Je crois en Jésus-Christ, mais. Credo in Gesù Cristo, ma. Stratégie satanique. Questa è la strategia di Satana. On a la parole, Abbiamo la parola di Dio, et puis on pourrait peut-être avoir recours aux saints. però si potrebbe anche ricorrere ai santi. Pourquoi pas Saint Antoine? E perché escludere, non so, Sant'Antonio? On a Jésus-Christ, Abbiamo Gesù Cristo. mais on pourrait aussi avoir la Vierge Marie. Potremmo però avere anche Maria Vergine. Pardon de dire ces choses, Mi dispiace di dire queste cose, mais elles deviennent très importantes dans l'écuménisme d'aujourd'hui. ma sono riflessioni che diventano molto importanti nella tendenza ecumenica di oggi. Je ne suis pas anti-catholique ou anti-mahométain. Io non sono in particolare anticattolico o antimusulmano, Je suis protestant. sono protestante. Et vous savez ce que ça veut dire? Sapete cosa significa questo? Je suis pour la vérité. Sono per la verità. Car protestant veut Perché dire cela. protestare vuol dire questo. Je témoigne de la vérité. Sono a favore, sono pro di qualche cosa, testimonio per la verità. C'est le premier commandement. E è il primo comandamento. Je suis l'Éternel ton Dieu. Io sono l'Eterno, il tuo Dio. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Non avrai altri dei al mio cospetto. Et je ne crois pas en Jésus-Christ en même temps que je croirais en mon porte-monnaie. E non posso credere a Gesù Cristo credendo nello stesso tempo, con la stessa fede, al mio portafoglio. Même s'il n'y a rien dans mon porte-monnaie, Anche se nel mio portafoglio poi magari non c'è niente. heureusement il y a encore quelque chose, Ma meno male che c'è ancora qualcosa. mais même s'il n'y avait plus rien, Ma anche se non ci fosse più niente, je crois que Jésus-Christ prendrait soin de moi. io credo che Gesù Cristo prenderebbe cura di me. Et je l'ai vécu très souvent dans ma vie. E è un'esperienza che ho vissuto sovente, spesso nella mia vita. Jamais Dieu ne m'a permis de manquer de rien. Il Dio non ha mai permesso che io mancassi di quello che mi era necessario, Même si je suis suisse, anche se sono svizzero. quand on dit qu'il n'y a pas de Suisse, s'il n'y a pas d'argent, c'est qu'il n'y a pas de Suisse. Si dice che dove non ci sono soldi non ci sono gli svizzeri. Il y a Dieu de Jésus-Christ. C'è l'Iddio di Gesù Cristo. Pas de compromission, Niente compromessi dunque, pas de double jeu. niente doppio gioco. Et c'est pourquoi la seconde stratégie satanique, Ecco perché la seconda strategia di Satana c'est la relativisation de l'écriture. è il relativizzare la scrittura. 2 Timothée 3,16 Seconda lettera di Paolo a Timoteo 3,16 dit que toute l'écriture est divinement inspirée. dice che tutta la scrittura è divinamente ispirata. Et c'est vrai que c'est un miracle. È vero? C'est un miracle auquel j'ai cru dès le premier jour où j'ai rencontré Jésus. È un miracolo a cui io ho sempre creduto, fino dal primo giorno in cui ho incontrato Gesù Cristo. Sa parole m'a été révélée comme une parole de vérité. La sua parola mi è stata rivelata come parola di verità. J'avais fait des études. Avevo fatto degli studi. J'ose dire que dans mes études, on a souvent relativisé l'écriture. E devo confessarvi che nel corso di questi studi spesso mi si è relativizzato il valore della scrittura. Si bien que dans mes premières années, Tanto che nei miei primi anni, avant de rencontrer Jésus-Christ en vérité, prima di incontrare Cristo in verità, je prenais de la Bible ce que je pouvais admettre
selon ma raison. Accettavo dalla Bibbia quello che potevo accordare con la mia ragione. Alors je jugeais entre paroles vraies et paroles douteuses. E allora facevo un giudizio, una scelta fra parola vera e parola dubbia. J'avais une Bible assez mince. Avevo una Bibbia che era poco spessa, era sottile. J'ai beaucoup prêché mes doutes. Ho predicato molto i miei dubbi. Je disais aussi oui, mais. Anch'io dicevo sì, ma. Jésus dit, Paul dit, Gesù dice, Paolo dice, mais. ma. Avec mon intelligence, Con la mia intelligenza, avec mes sentiments, con i miei sentimenti, avec mon expérience, con la mia esperienza, avec mes idées, con le mie idee, je crois que ça va devenir ceci plutôt que cela. penso che la cosa prenderà questo sviluppo piuttosto che quell'altro. Par exemple, Facciamo un esempio. quand il est dit qu'on doit aimer son prochain comme soi-même, Quando ci è detto che dobbiamo amare il nostro prossimo come noi stessi, j'ai dû découvrir deux choses. ho dovuto scoprire qui due cose. C'est que celle que j'aimais le mieux, Che quella che amavo più di tutti, ma femme, mia moglie, et puis celui que j'aimais le mieux, moi, e colui che amavo più di tutti, cioè me stesso, eh bien, je ne m'aimais pas toujours. non mi amavo sempre. Je me détestais parfois. Qualche volta mi detestavo. Vous vous aimez, vous? Vi amate? Amate voi stessi voi? Ou bien si vous vous détestez? O forse vi detestate? Alors comment est-ce que je peux aimer un homme comme moi? Allora come posso amare un uomo come me? Ah, il y a des côtés de moi que j'aime bien, Sì, ci sono dei lati della mia persona che amo, mais il y a d'autres côtés de moi que je n'aime pas. ma ci sono dei lati della mia persona che io non amo. J'ai une fille Ho una figlia qui, lorsqu'elle avait 4 ans, che quando aveva 4 anni regardait dans le miroir guardava nello specchio et elle secouait sa tête. e scuoteva il capo. Et je lui ai demandé pourquoi secoues-tu ta tête quand tu regardes dans le miroir? E io le ho domandato, ma perché scuoti la testa quando ti guardi nello specchio? Alors elle a répondu, moi n'aime pas ma figure. E diceva, non mi piace la mia faccia. Il y a beaucoup de gens qui n'aiment pas leur figure. Ce ne sono di persone a cui non piace il loro viso. Et puis il y a beaucoup de gens qui n'aiment pas la figure des autres. E ci sono poi quelli invece che non amano la faccia degli altri. Alors que dit la parole? Cosa ci dice la parola di Dio? Tu aimeras. Tu amerai, Oui, mais sì, ma. c'est ça le problème. Ecco il problema. Alors, vous savez comment le diable a commencé son histoire à lui. Sapete come il diavolo ha cominciato la sua storia? Il a dit à Adam et Ève, Ha detto ad Adamo e Eva, quoi? Dieu a-t-il vraiment dit? cosa? Dio ha veramente detto? Oui, c'est ce que Dieu dit dans sa parole. Sì, è quello che Dio dice nella sua parola. Mais moi, je vous dis, Ma io vi dico, moi le diable, io il diavolo, je vous dis que si vous faites autrement que ce que Dieu dit, vi dico che se fate diversamente da quello che Dio vi dice, vous serez libre, diventerete liberi, vous serez heureux, sarete felici, vous serez comme Dieu. sarete come Dio. Ça, c'est la stratégie satanique. Ecco la strategia di Satana. Elle a beaucoup eu à faire dans ma vie, E ha avuto molta influenza nella mia vita, entre ma femme et moi, fra mia moglie e me, parce que je devais aimer ma femme comme moi-même. perché io dovevo amare mia moglie come me stesso. Vous aimez la vôtre comme vous-même? L'amate voi, vostra moglie, come voi stessi? Moi, j'ai trouvé ça très Io ho difficile trovato questo molto difficile,
d'aimer l'autre comme soi-même. amare l'altro come noi stessi. Et puis apprendre d'abord à s'aimer soi-même pour mieux aimer l'autre. Addirittura imparare prima ad amare noi stessi per poter poi così amare gli altri. Aimer l'autre comme il est et non pas comme je voudrais qu'il soit. Amare l'altro come è e non come mi piacerebbe che fosse. Parce que j'aurais bien aimé ma femme si elle avait été comme j'aurais aimé qu'elle soit. È chiaro che mi sarebbe stato molto più facile di amare mia moglie se lei fosse stata in tutto come mi piaceva che fosse. Et c'est souvent comme ça que nous aimons Dieu. E è spesso così che noi intendiamo amare Dio. Et la stratégie satanique, È sempre la strategia di Satana. c'est que nous avons une idée de ce que Dieu devrait être ou devrait faire. Noi abbiamo un'idea di quello che il Dio dovrebbe essere o di quello che dovrebbe fare. Parce que ce qu'on fait avec l'autre, on le fait avec Dieu. Perché come facciamo verso gli altri, facciamo istintivamente anche con Dio. Ça envahit toute notre vie. Cela envahit toute notre vie. È cette manière. un pensiero che invade tutta la nostra vita. Et c'est pourquoi une fois il faut choisir, Ecco perché una volta bisogna scegliere, en sachant que c'est la stratégie satanique. sapendo che questa è la strategia di Satana. Je veux croire que c'est la vérité. Io voglio credere che questa è la verità. Et un jour j'ai choisi. Un jour j'ai E choisi. un giorno io ho scelto. Je crois ta parole, Seigneur. Credo alla tua parola, Signore, Et je vis selon ta parole. e vivo secondo la tua parola. Je passe de la puissance de Satan à la puissance de Dieu. E passo così dalla potenza di Satana alla potenza di Dio, Je passe des ténèbres à dalle la lumière. tenebre alla luce. Parce que si vous devez devenir des combattants, Perché se voi dovete diventare dei combattenti, et si vous voulez avoir autorité sur la puissance de l'adversaire, e se volete avere autorità sulla potenza dell'avversario, il vous connaît. lui vi conosce Il sait si ce que vous dites est vrai. e lo sa se quello che voi andate dicendo è vero. Si dans votre vie ça joue, Se nella vostra vita si gioca questo, scusate, voilà. Il va venir. Je crois que c'est un peu ça, c'est Andiamo avanti. Grazie. Et c'est la raison pour laquelle cette unité entre Dieu et nous, È la ragione per la quale questa unità fra Dio e noi, la certitude de son amour, la certezza del suo amore, sa fidélité, la sua fedeltà, c'est capital dans le combat. è fondamentale in questo combattimento. Et vous savez comment on appelle cette absence de certitude? E voi sapete come si chiama questa assenza di certezza? On l'appelle le doute. La si chiama dubbio. Et c'est dans quoi Satan veut nous amener. È proprio là che Satana ci vuole condurre. Après nous faire aimer d'autres dieux, Dopo averci trascinato ad amare altri dei, il nous fait douter de l'amour de Dieu, ci fa dubitare dell'amore di Dio, de la fidélité de Dieu, della fedeltà di Dio, de la vérité de Dieu. della verità di Dio. Ça va ensemble. Sono cose che vanno insieme. Amour, Amore, fidélité, fedeltà, vérité. verità. Et la troisième stratégie, E la terza strategia c'est Jésus devenu un modèle. è Gesù diventato un modello. Vous êtes peut-être étonné de cette stratégie. Forse vi stupisce questa strategia, Elle en fait des dégâts. eppure ne fa dei guasti.
Examinez autour de vous. Esaminate un po' intorno a voi. Combien de gens devant Jésus prient pour un modèle E quanta gente davanti a Gesù prega per un modello, vivent dans un sentiment de culpabilité. vivono con un sentimento di colpevolezza. Parce que devant Jésus, je suis rempli d'admiration. Perché davanti a Gesù io sono preso da ammirazione. Ce qu'il dit est remarquable. Quello che lui dice è notevole. Ce qu'il fait est remarquable. Anche quello che fa è eccezionale. Et il y a même un cantique qui dit ressembler à Jésus. Anche uno dei nostri cantici dice somigliate a Gesù. Et vous voulez tous ressembler à Jésus? E voi tutti volete somigliare a Gesù. Vous y arrivez? Ci arrivate? Moi, ça m'a mis dans beaucoup de sentiments de culpabilité. Questo mi ha condotto a molti sentimenti di colpevolezza. J'ai été écrasé Ero devant Jésus. schiacciato. Il était trop grand, Era troppo grande, trop juste, troppo giusto, trop vrai, troppo vero, trop lumière. troppo luce. Mais qui est-ce que je suis devant toi? Ma chi sono io davanti a te? Alors je vis dans la culpabilité. E così vivo in un senso di colpa. Je dis pardon Seigneur. Dico scusami Signore, perdonami. Tu vois, aujourd'hui je n'ai pas fait ce que j'aurais dû. Vedi che oggi non ho fatto quello che avrei dovuto fare. Aujourd'hui je n'ai pas dit les choses comme j'aurais aimé les dire. Non sono riuscito a dire le cose come avrei voluto dire. Ah, puis il y a eu tellement d'explications entre elle et moi. E poi ci sono state così tante spiegazioni fra lei e me. Oui, je sais, je devrais être patient. Sì, lo so, dovrei essere paziente. Mais elle est impatiente. Ma è lei che mi provoca, Elle m'énerve. mi innervosisce. Il y en a des culpabilités qui viennent. Ce ne sono delle colpe che vengono fuori. Et il y a beaucoup de gens qui sont dans nos églises comme cela. E molte persone che sono nelle nostre chiese sono così. Il faut dire qu'on leur a enseigné parfois de drôles de choses qu'on m'a enseigné à moi. Bisogna dire anche che qualche volta hanno avuto un insegnamento un po' strano, è successo anche a me del resto. On a dit il faut, Perché ci si è insegnato bisogna, travaille, lavora, essaye, prova, secoue-toi un peu. scuotiti. On dit ça parfois à des dépressifs. Si dice questo qualche volta della gente depressa. Il y a des gens dépressifs. C'è della gente depressa, Ils doutent d'eux-mêmes, che dubita di se stessa, ils doutent de la vie, che dubita della vita, ils doutent de Dieu. che dubita di Dio. Alors on leur dit, E le si dice, mais enfin Jésus, tu as le modèle. ma in fondo ce l'hai lì il modello, Gesù. Essaye, Prova, secoue-toi, scuotiti, abandonne tes idées. lascia perdere le tue idee. Jésus, c'est le modèle. È Gesù il modello. Vous savez que le diable est dit dans la Bible un accusateur. Sapete che il diavolo è chiamato nella Bibbia un accusatore. Il est l'accusateur des frères. E lui è l'accusatore dei fratelli. Il est celui qui devant le trône de Dieu nous accuse. È colui che davanti al trono di Dio ci accusa. Ça, c'est sa troisième stratégie. La sua terza strategia è proprio questa. Et il use beaucoup de Jésus modèle pour nous accuser. E usa molto questa idea di Gesù modello per accusarci. Et cette accusation, elle prend beaucoup de formes. È un'accusa che prende forme diverse. Jésus lui-même, Gesù stesso, sa parole lorsqu'on la lit, la sua parola quando la si legge, et puis il y a les prédicateurs dont je suis. e anche i predicatori, io sono uno di quelli. Et puis les prédicateurs, ils sont très nombreux. Ce ne sono tanti di predicatori. Depuis tout gosse, moi j'ai eu comme prédicateur mon papa et ma maman. Io per esempio già da quando ero ragazzino ho avuto subito mio padre e mia madre che già mi facevano da predicatori.
tu dois, il faut, tu dois, il devi, faut. bisogna, devi, bisogna. Et puis on a les instituteurs. E poi abbiamo dei maestri, Puis après il y a le patron. e poi c'è il superiore nel lavoro, Puis après il y a le mari. e il marito, Puis après c'est les enfants. e poi sono i ragazzi, i nostri figli. Mhm. Vous ne trouvez pas qu'il fait beaucoup souffrir les gens, Non trovate che fanno soffrire molto la gente? de Satan? È Satana. Parce que pourquoi Dieu nous a-t-il donné la parole? Perché Dio ci ha dato la parola? Oui, c'est un miroir, Certo, è come uno specchio, c'est une vérité. è una verità. Mais dans le miroir, je vois ce que je ne suis pas. Ma nello specchio vedo quello che non sono? Je vois que j'ai peut-être un œil un peu différent de l'autre. E vedo, mi accorgo forse di avere un occhio un po' diverso dall'altro. J'apprends à me connaître avec toutes mes imperfections. E imparo a riconoscere tutte le mie imperfezioni. Et devant Jésus, E davanti a Gesù c'est encore plus grave. è ancora più grave, Parce que là, je vois le modèle. perché là mi è dipinto chiaramente l'uomo modello, Oui, mais il n'est jamais dit dans l'Écriture però non è mai detto nella scrittura que nous soyons capables che noi possiamo essere capaci de pratiquer par nous-mêmes la parole de Dieu. di praticare da noi stessi, di mettere in pratica da noi stessi la parola di Dio. C'est pour ça qu'il est dit il faut naître de nouveau. Ecco perché ci è annunziato che dobbiamo nascere di nuovo. Naître de nouveau. Nascere di nuovo. Recevoir une autre vie, Ricevere una vita nuova, une autre intelligence, un'altra intelligenza, un autre cœur, un altro cuore, une autre personnalité, un'altra personalità, une personnalité régénérée. una personalità rigenerata. Et ça, c'est la stratégie satanique. E questa è proprio la strategia satanica, Et elle agit beaucoup dans beaucoup d'églises. che agisce molto, anche in molte chiese. On met les gens devant la loi. Si mette la gente davanti alla legge, alle esigenze della legge. On met souvent les gens devant la grâce. Si mette spesso la gente davanti alla grazia. Mais comment s'accordent la loi et la grâce? Ma dove si trova l'accordo fra la legge e la grazia? Comment s'accordent les exigences de Dieu dans la vie de l'esprit? Come si armonizzano le esigenze di Dio nella vita dello spirito? Alors c'est sur ce plan-là que, je crois, l'ennemi profondément à l'œuvre. È proprio su questo piano che io credo che il nemico sia nel profondo all'opera. C'est pas pour rien qu'on a une religion des mérites. Non è invano che esiste una religione dei meriti. Des mérites. Dei meriti, sì. Il n'y a pas que les catholiques qui en ont une. E non pensate che siano soltanto i cattolici a avere questa religione dei meriti. Il y a beaucoup d'évangéliques Ci sono anche molti evangelici qui ont beaucoup de mérites. che si sentono con molti meriti. Oh, je suis tranquille, j'ai fait ma prière ce matin. Ah, sono a posto, ho fatto la mia preghiera stamani. Je suis tranquille, j'ai lu ma Bible ce matin. Sono a posto, ho letto il mio passo biblico stamattina. Je suis tranquille, je suis bien avec le pasteur. Sono tranquillo, sono in ottimi rapporti col mio pastore. Je suis tranquille, j'ai donné de mon bien. Sono tranquillo, ho dato un'offerta generosa. On ressemble petit à petit à Jésus-Christ. E così si pensa di poter venire a somigliare a poco a Gesù Cristo. Croyez-vous que c'est comme ça qu'on y arrive? Ma voi pensate che sia questa la strada giusta per arrivarci? Est-ce qu'il n'y a pas beaucoup de gens qui, avec tout ça, restent dépressifs? Non ci sono forse molte persone che in tutto questo modo restano dei depressi? Ils font leur prière, Fanno la loro preghiera,
Ils s'attendent à Jésus-Christ. e si affidano a Cristo Ils ont l'impression que tout est en ordre e hanno l'impressione che tutto sia a posto par rapport à Jésus-Christ. riguardo a Gesù, Mais ils restent dans la dépression. però restano nella loro depressione. Qu'est-ce qui manque? Cosa manca? Ah, c'est une très grave question, È una domanda molto grave, dans le détail de laquelle je ne peux pas entrer maintenant. nel dettaglio di questa domanda non posso entrare adesso, Mais si je vous cite cette stratégie satanique, ma se vi cito questa strategia satanica, c'est que effectivement, elle est beaucoup à l'œuvre aujourd'hui. è perché in effetti è molto all'opera oggi. Qui, parmi les chrétiens, pourrait dire avec l'apôtre Paul, je me réjouis d'être dans l'épreuve? Chi per esempio fra i cristiani oggi potrebbe dire, come diceva l'Apostolo Paolo, io mi rallegro di essere nelle prove? Ça devrait nous faire réfléchir. Questo ci fa riflettere, Parce que je crois que la stratégie satanique à l'égard du monde, mais de l'Église, perché io credo che questa strategia di Satana riguardo al mondo e alle chiese c'est qu'on ne devrait plus souffrir. Oui. è che non si dovrebbe più soffrire, Que Dieu devrait absolument nous épargner. che il Dio dovrebbe assolutamente risparmiarci dalla sofferenza. Jésus modèle. Gesù modello, Moi, je veux bien qu'on dise Jésus modèle. mi piace che si dica Gesù come modello, Mais lui, il a souffert. però lui ha sofferto Et il a appris l'obéissance e ha anche imparato l'ubbidienza au travers de ce qu'il a souffert. dalle cose che soffrì. Il n'a jamais souffert à cause du péché. Non ha mai sofferto per il peccato, a causa del peccato. Jamais à cause... Diciamo per le conseguenze del suo peccato. Jamais. Mai questo. Mais il a été très attaqué par Satan. Ma è stato tremendamente attaccato da Satana Dès sa naissance. fin dalla sua nascita. Dès sa naissance. Fino dalla sua nascita. Et à peine était-il né qu'il y avait des centaines de bébés qui ont eu à souffrir à cause de Satan. E era appena nato che tanti infanti, tanti piccoli bambini hanno dovuto soffrire per la cattiveria ispirata da Satana. Parce qu'il y a eu des centaines de bébés tués à cause de Jésus, Centinaia di bambini sono stati uccisi a causa di Gesù, attaqués par Satan. attaccati da Satana. Et vous savez comment toute sa vie, Jésus a été attaqué par l'ennemi. E voi ben sapete che in tutta la sua vita Gesù è stato attaccato continuamente dal nemico. Mais il a toujours résisté, Ha sempre resistito, toujours. sempre. Il est resté en paix. È rimasto in pace. Oh, ça n'a pas été toujours facile. Non è certo stato sempre facile. Vous vous souvenez de Gethsemane? Vi ricordate del Getsemani? Il a cherché la volonté de Dieu. Ha cercato la volontà di Dio. Si c'était possible, Seigneur, Se era possibile, o Padre, que cette coupe passe loin de moi, diceva, se è possibile che questa coppa passi, questo calice passi lontano da me, mais que ta volonté soit faite. però che la tua volontà sia fatta. Il a triomphé. Ha trionfato. Ce n'est jamais autre chose alors que le Jésus modèle qui nous est ainsi présenté. Non è dunque mai un'altra cosa che Gesù come modello che ci viene presentata. Mais quel modèle avons-nous de Jésus-Christ? Ma qual è il modello che noi abbiamo di Gesù Cristo? Un modèle qui nous accuse, Un modello che ci accusa? c'est ce que fait Satan. È quello che Satana fa. Ou bien si nous avons le Jésus modèle qui nous rend vainqueurs. O abbiamo piuttosto davanti a noi il Gesù modello, ma il Gesù che ci rende vincitori su Satana.
Parce que c'est cette victoire-là que Dieu veut nous donner. Questa è la vittoria che Dio ci vuol dare. Je me pose une question, je me tourne vers mon frère. Mi pongo una domanda, mi rivolgo al fratello. Normalement, nous terminons à quelle heure? A che ora dovremmo terminare? Ce matin. Dans 5 minutes. Ancora 5 minuti. Encore 5 minutes. Bien. Alors, j'aimerais prendre le 4e aspect. Allora posso toccare il quarto aspetto di questa strategia di Satana. Et ce 4e aspect, c'est le Jésus fondateur de religion. Il Gesù come fondatore di religioni. Vous croyez que nous serions à nous battre comme nous le faisons avec les Mahométans? Pensate che dovremmo lottare contro i musulmani, come ci capita di fare? Si Satan n'avait pas fait de Jésus un fondateur de religion, Se Satana non avesse presentato Gesù come un fondatore di religione. alors je ne veux pas beaucoup insister sur cet aspect, Non voglio insistere molto su questo aspetto, mais si vous y réfléchissez, ma se ci riflettete sopra, est-ce qu'on pourrait encore dire si potrebbe dire ancora que Mahomet est le successeur de Jésus? che Maometto è successore di Gesù in un certo senso, Comme on le dit? come lo si sente dire? Dans le choix que nous devons faire, Nella scelta che siamo chiamati a fare, savoir qui l'on sert, qui l'on aime, sapere chi si serve, chi si ama. Jésus n'est pas un homme fondateur de religion. Gesù non è un grand'uomo fondatore di una religione, Il est Dieu parmi les hommes. è piuttosto Dio in mezzo agli uomini. Il est Dieu incarné parmi les hommes. Dio incarnato negli uomini, nell'umanità. Il s'est fait homme pour rencontrer les hommes. Si è fatto uomo per incontrare gli uomini. Je ne sais pas parler avec une fourmi, ni avec une abeille, ni avec un lézard. Non ha parlato con una formica, con un'ape o con una lucertola. Fourmi pour parler avec la Mi fourmi, farei formica per poter parlare con una formica. abeille pour parler à l'abeille, ou lézard ape, pour parler au lézard. certo, o lucertola per poter dialogare con una lucertola. Dieu s'est fait homme pour parler aux hommes. Dio si è fatto uomo per poter veramente parlare all'uomo. Oui, il est vraiment homme, notre Seigneur. È veramente uomo il nostro Signore. Et il est vraiment È Dieu. veramente Dio. Alors là, le diable joue un tour pendable, un tour de ruse. E in questo campo Satana di nuovo tenta di giocare. Mais je vous le signale en passant pour que vous réfléchissiez Ve lo segnalo soltanto così di passaggio perché possiate rifletterci. et que dans le dialogue avec les autres, Nel dialogo con gli altri vous disiez pourquoi vous êtes chrétien vi possiate dire perché siete cristiani et que vous ne vous laissiez plus e impressionner non vi lasciate più impressionare ou séduire o sedurre par d'autres fondateurs de religion, et il y en a beaucoup. da altri fondatori di religione, e ce ne sono tanti. Marx était aussi un fondateur de religion. Marx è stato in un certo senso anche lui un fondatore di una religione. Il en a fait du mal à ce monde, Ne ha fatto del male a questo mondo, le marxisme. il marxismo. Celui qui vient n'est pas meilleur, E colui che viene non è migliore, car nous allons au-devant de ce qu'on appelle la religion du nouvel âge. perché stiamo andando verso quello che viene chiamato la religione della nuova età, della nuova epoca.
Et il faudra que vous vous prépariez à affronter cette nouvelle religion. E bisognerà prepararci tutti ad affrontare questa nuova religione. Elle a pour auteur momentanément un Allemand Per ora l'autore è un tedesco qui s'appelle Weizsäcker. che si chiama Weizsäcker. C'est un vrai fondateur d'une nouvelle religion. Si può considerare un fondatore di una religione nuova. C'est pourquoi je dis, prenez garde à ces séductions. Per quello che vi dico, state attenti a queste seduzioni. Alors les 5 minutes sont écoulées. Mi pare che i 5 minuti siano passati. Vous voyez que on avance peu à peu, Vedete che andiamo avanti poco a poco, mais j'espère ne pas vous avoir trop fatigué ce matin. spero di non avervi troppo stancato questa mattina, Mais je ne peux pas avancer s'il n'y a pas des bases solides derrière nous. ma vorrei avanzare mettendo delle basi solide dietro a noi. Moi, je veux poser des bases solides avec vous. Vorrei porre delle basi solide insieme con voi. Merci de votre attention. Grazie della vostra attenzione. Et merci à mon traducteur fidèle.